accessori e abbiamento siccome tu sai che stai a piastro con l'indicazione noi abbiamo già fatto il casco e il tuo bravo un'altra piccola sorpresa che mi hanno detto è fatale perché questa gente mi ha detto fatevi questa sorpresa no, che sta succedendo stiamo a vedere e tu me la lembro e tu mi fai vedere fai domenico, davanti di là di là acqua ooooo auguri sergio auguri auguri oddio l'ho fatto pure l'ho fatto pure auguri che bella frigo da secco a mezzalotta la dobbiamo riportare ahahah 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 pure tu sei un traditore ahahah tutti veramente siamo traditori ahahah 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 auguri serbiciò Questo è il regalo di Stefano, di Stefania, Isabella, Daniele, zio Dario, zia Elena. E' stupenda, vai, guarda un po' papà, però adesso devi leggere questa lettera, devi leggere questa lettera che sta dentro. Sergio deve leggere la lettera, però devi far vedere bene. E ad alta voce. Alta voce. Ad alta voce. Leggi prima dietro. Oh, sta tremando. Auguri da papà, mamma e Diego. E' più squadrato, non è tonda. I miei mi hanno regalato il mezzo, ma non mi sembra facile. I miei mi hanno regalato... Per forza mi hanno detto che per la benzina ce li devo pensare io. Con la mia paghetta arriverò fuori dal garage. E legge là dentro che ci stiamo. Tanti auguri principalmente da papà, da mamma e da Diego. Comportati bene e devi avere beneficio. Per forza, auguri Sergio. Grazie. A questi sono sordi per la prima benzina. E quelli sono da parte di Guido. Grazie Guido. Sono prima e l'ultima. Sergetto, fammi sentire sta motorista accesa. La rovinetta ci va a bio. La rovinetta ci va a bio. Ma dopo un po' letto, non è la rovinetta. Prendi l'esame? Ok, fai vedere come parte. Vai. Madonna ma fa giochiare il cazzo d'anni. Non puoi camminare. Ma qua che fai a dire? No. E' proprio delario. Vieni che è qua. E' qua. Fa quella buona moto. E' qua. e vai e gira, gira gira un po', gira questa moto gira, questa cammina, non gira hai mica una trottola no, non gira vale ma mi piace mi piace che ti sgonfiare, ti dicono start up Buongiorno a tutti. E' andato via, si è annettato!